Ciao ragazzi, benvenuti e bentornati. Io sono Simone, sono super appassionato di lingue straniere, le uso per lavorare come project manager e su questo canale parliamo di come imparare le lingue da autodidatta. Il video di oggi è molto spontaneo, non ho esattamente uno script, volevo semplicemente condividere con voi un nuovo progetto. Infatti qualche settimana fa sono stato in Slovenia e non ho resistito, mi sono comprato un libro di sloveno. Perché? Perché mi sono comprato un libro di sloveno? Allora, non lo so, ragazzi, onestamente non lo so. La verità è che io amo la Slovenia, sono stato tantissime volte in Slovenia, cioè da Maribor a Ljubljana, a Piran, a Kranjska Gora, Bled, Bohinj. Sono stato quasi ovunque in Slovenia, tante volte, almeno una ventina, credo, in totale, non lo so. La Slovenia non è lontana da Graz. In neanche un'ora di macchina in realtà si raggiunge il confine sloveno. La Slovenia è bellissima e soprattutto le persone sono sempre molto gentili, molto cordiali. Con me ogni volta che vado in Slovenia. Qui a Graz ho un paio di amici sloveni che vengono all'evento di Language Exchange che organizzo qui a Graz, quindi per me è stato abbastanza come motivazione per iniziare ad imparare la lingua. Quindi è iniziata un pochino con l'idea del vorrei poter ordinare una birra, vorrei poter ordinare un caffè, no? Una piva, una kava s mlekom, che è il caffè con il latte in sloveno, e questo genere di cose, no? Quindi questa specie di conversazione quotidiana. Non voglio parlare di astrofisica in sloveno, ma l'idea era vorrei imparare queste cose veramente base della lingua. E queste le ho imparate un pochino chiedendo alle persone, chiedendo agli amici, senza in realtà utilizzare un libro. Però non ho resistito, io ho un problema e ogni volta che vado all'estero da qualche parte e c'è una libreria, un negozio di libri, io ci passo delle ore intere. E di solito guardo i libri sulle lingue straniere e c'era questo libro e ho dovuto prenderlo. In realtà ne ho preso anche un altro, questo è in inglese, ne ho preso uno in italiano dove viene spiegata un pochino la grammatica e in praticamente 2 giorni me lo sono letto un po' rapidamente. L'idea non era di imparare la grammatica leggendo il libro in 2 giorni, perché non impari nulla in 2 giorni, no? Però avere un'idea di come è strutturata la grammatica della lingua slovena. Parlando russo, ovviamente mi aiuta tantissimo, perché la stragrande maggioranza delle cose sono simili, no? Tra lo sloveno e il russo, perché sono 2 lingue slave, appartengono quindi alla stessa famiglia. Ad esempio, gli aspetti perfettivo e imperfettivo che esistono in russo ci sono anche in sloveno. Lo sloveno in più ha il duale che non conoscevo, o meglio sapevo che c'era il duale in sloveno, ma non ho mai studiato una lingua con il duale. Il duale, magari lo spiego per chi non conoscesse il concetto: se io vado da qualche parte, in italiano dico io vado. Se noi andiamo, dico noi andiamo, ok? In sloveno c'è anche il duale, quindi se siamo in 2, allora dovrei dire noi 2 andiemo. Non lo so, cambia la coniugazione del verbo. Lo stesso vale se siete voi 2 o loro 2, cambia la coniugazione. Quindi questo complica un pochino ovviamente tutte le cose, perché molto spesso non viene utilizzato il pronome, ma viene detto semplicemente il verbo coniugato. Quindi se non usi il verbo giusto, una persona slovena non sa chi è che sta andando. Sì, loro chi? Loro sono in 2, è una coppia che va, sono 2 amici, sono in 3, è una persona in quanti stanno facendo cosa, no? Quindi questo è, secondo me, al momento una delle cose più interessanti della lingua slovena. Come detto, però, sto registrando questo video a metà ottobre, è il 15 di ottobre, non so quando lo riuscirò a editare e pubblicare, ma sono nel bel mezzo dell'aver appena iniziato la mia attività come freelancer. In più, come ho anticipato in un video un po' di tempo fa, ultimamente ho avuto qualche problema a mantenere la mia routine per un po' di casotti vari anche a livello personale, cose che avevo da risolvere, quindi non è proprio il momento migliore per mettersi a studiare una nuova lingua, però non ho resistito e la sto studiando un pochino, diciamo, nel tempo libero, nel senso che, premesso che normalmente studio le lingue
nel tempo libero, ma le studio in maniera davvero sistematica, no? Con la routine, con tutta una serie di cose, con una vera struttura, ecco. Lo sloveno lo sto studiando un po' così, un po' più a tempo perso, diciamo, senza una routine super definita. Credo che in 2 settimane avrò investito 5 o 6 ore in totale, forse, nell'apprendimento della lingua, più all'inizio, appunto, i primi 2 giorni, magari un paio d'ore per veramente guardare in maniera del tutto generale il libro in italiano sulla grammatica. Sono super curioso perché è una lingua che appunto non c'è così tanta gente che parla sloveno. Non sono sicuro, ma credo che in Slovenia vivano circa 3 milioni di persone, però come detto mi piace moltissimo, ci sono stato tante volte, sarei curioso di imparare un po' meglio la lingua e di utilizzarla. E il messaggio anche che vorrei trasmettere è che finora ho sempre imparato lingue con l'idea di utilizzarle un giorno come project manager, quindi per lavoro. La motivazione per cui ho iniziato a imparare una lingua o l'altra era sempre differente, però alla fine volevo usarle per lavorare come project manager. Nel caso dello sloveno so che difficilmente utilizzerò la lingua per lavoro, perché non ho contatti di lavoro con la Slovenia, quindi ho deciso di imparare lo sloveno per puro divertimento, perché credo che l'apprendimento delle lingue debba anche essere visto come una passione, come una cosa divertente, cioè va benissimo imparare una lingua con un obiettivo e dire ok, voglio imparare la lingua perché un giorno voglio lavorare in questa lingua e mi do 2 anni di tempo per arrivare al punto in cui imparo il russo e riesco a lavorare come project manager in russo. Va benissimo, però se voglio fare una cosa soltanto perché voglio farla, perché mi piace passare del tempo con la lingua, come ad esempio potrebbe essere, non lo so, andare a giocare a calcio con gli amici una sera o andare a fare una passeggiata in montagna, perché non farlo? Quindi nel mio caso questo è l'approccio che vorrei mantenere con lo sloveno, quindi l'idea è di portarla avanti con il tempo, però in maniera molto più easy. Mi piacerebbe, ed è un po' comunque l'obiettivo che mi sono dato, da qui in 1 anno essere in grado di avere una conversazione con i miei amici sloveni in sloveno. Però, come detto, non inizierò a sistematizzare così tanto l'apprendimento come invece faccio di solito con altre lingue, anche perché il mio focus principale al momento non è sullo sloveno, ma comunque rimane sul russo e sul portoghese, che sono le ultime 2 lingue, diciamo, aggiunte alla famiglia. Il portoghese che è molto più simile all'italiano e allo spagnolo che già parlo bene, spero di parlare bene l'italiano. Il russo invece, ragazzi, è tosto, è complesso e onestamente quando ho iniziato col portoghese ho mollato un po' il russo, ho mollato poi un po' tutto, come spiegato di nuovo in un video, magari lo lascio, dagli un occhio, un po' di tempo fa, quindi ho fatto secondo me un po' l'errore che sapevo che avrei fatto di appassionarmi così tanto al portoghese che col russo ho rallentato un pochino. Invece il russo ha bisogno di molta attenzione, ha bisogno di molta maintenance, diciamo, devi davvero starci sotto. È per questo che non vedo l'ora di nuovo di andare in Russia, di passare un po' di tempo in Russia, di viaggiare. Ad ogni modo, ragazzi, ci tenevo a condividere questa cosa con voi, quindi si può imparare una lingua anche semplicemente per amore della lingua stessa, senza sempre dover avere questo obiettivo e metterci veramente tutto il tempo che di solito spendo nel imparare una lingua, ma una lingua può essere anche imparata, diciamo, un po' come side project, senza troppo stress. Se vi piacerebbe vedere un video in cui, non lo so, dico 3 cose in sloveno, perché come detto, dopo 5 ore non saprei cosa raccontare, fatemi sapere, scrivetemi nei commenti e magari vi faccio un video dove, non lo so, vi dico ciao, sono Simone in sloveno. Se volete vedere in generale però come organizzo lo studio di una lingua, quando davvero lo strutturo un po', vi rimando al video che ho fatto sull'organizzazione delle lingue straniere da autodidatta. Dategli un occhio. Come al solito, ragazzi, grazie tantissime. Ci vediamo presto. Ciao!